Sono Alain Kellin, sono il direttore medico e scientifico del Neurocentro della Svizzera Italiana a Lugano. Il Neurocentro della Svizzera Italiana dell'ente ospedaliero cantonale è il centro dove si offre un trattamento di punta di alto livello alla popolazione della Svizzera Italiana nell'ambito della neurologia, della neurochirurgia, della neuroradiologia, soprattutto anche della neuroradiologia interventistica e del trattamento del dolore. Il Neurocentro della Svizzera Italiana è stato fondato nel 2009 col professor Bassetti come primo capo, con la volontà di potenziare non soltanto la cura al paziente, ma anche la ricerca. Da quel tempo si è sviluppato, io sono arrivato all'inizio 2014 e adesso il Neurocentro della Svizzera Italiana è, si può dire, di livello universitario. La clinica di neurologia sotto la direzione del dottor Stedler, una clinica A, vuol dire lo stesso livello dei grandi ospedali universitari della Svizzera interna. La clinica di neurochirurgia nel frattempo è anche una clinica A dello stesso livello. E abbiamo anche lo Stroke Center, che insieme alla neurologia e alla neuroradiologia è uno dei pochi centri di medicina altamente specializzata in Svizzera per il trattamento dell'ictus. Questa è una delle nostre volontà, è un punto molto importante che anche in Svizzera italiana si offre un trattamento all'avanguardia e perciò che c'è bisogno di avere dei centri locali. Abbiamo anche il centro di terapia del dolore sotto la direzione del dottor Maino, che anche qui è di altissimo livello con pazienti che vengono da tutta la Svizzera. Un punto molto importante, una priorità del nostro centro è anche di fare della ricerca. Siamo convinti che un centro di eccellenza per la cura del paziente deve anche avere un'attività di ricerca e di insegnamento. È la combinazione dei tre fattori che permette di sempre rimanere al più alto livello, di sempre imparare, di sempre poter offrire il trattamento il più adeguato. Negli ultimi anni la ricerca è stata sviluppata nel nostro neurocentro, ma anche tutta la Svizzera italiana. Abbiamo da circa 4 anni un laboratorio di ricerca traslazionale a Taverne Torricella con una priorità sulle malattie neurodegenerative. Vogliamo capire meglio come la malattia di Parkinson, come l'Alzheimer si sviluppano. Ci sono diversi gruppi di ricerca in questo ambito, in particolare del dottor Paolo Paganetti, ma anche del dottor Salvatore Galati o della dottoressa Giorgia Melli, con diversi progetti finanziati da Fondazione o dal Fondo Nazionale Svizzero. La ricerca clinica è anche molto importante e in particolare qui la ricerca sul sonno. La ricerca clinica e traslazione sul sonno è stata introdotta dal professor Bassetti e dal professor Manconi e qui abbiamo un centro di eccellenza, per esempio per la sindrome delle gambe senza riposo, sotto la direzione del professor Manconi con diversi progetti di ricerca. In questo tipo di ricerca la rete è molto importante e in particolare nella medicina del sonno abbiamo delle collaborazioni molto fruttuose con l'Università di Berna, con l'Inselspital di Berna, ma anche in Ticino con l'IRB di Bellinzona. Per esempio c'è un progetto importante sulla narcolessia e le cause immunologiche della narcolessia, che è una collaborazione tra l'IRB e il Neurocentro. Ci sono altri ambiti di ricerca naturalmente, come detto l'ictus non è soltanto una priorità per la cura del paziente ma anche in ricerca. Con il dottor Cereda, che dopo un fellowship in Stanford è ritornato qua e ha diversi progetti scientifici. Un'altra priorità importante è la malattia di Parkinson e i disturbi del movimento, con una ricerca traslazionale in parte biologica, in parte clinica,
per capire meglio i meccanismi di queste malattie con delle collaborazioni anche in tutta la Svizzera. A livello della clinica di neurochirurgia c'è una priorità sui tumori cerebrali, un gruppo di ricerca di neurooncologia sul glioblastoma, un gruppo giovane, ma penso questo è qualcosa di molto importante. Vogliamo sviluppare una ricerca originale, locale, qui nella Svizzera italiana. La Svizzera italiana, anche fuori dalle neuroscienze, ha una tradizione di ricerca che a volte non è ben conosciuta nel resto della Svizzera, per esempio tutta la ricerca in oncologia, tutta la ricerca in immunologia, IRB, OIOR, ma pensiamo che anche nelle neuroscienze la Svizzera italiana, con noi, con il neurocentro, con altre strutture, possa giocare un ruolo molto importante, e la nostra priorità anche per il futuro è una ricerca translazionale sui meccanismi delle diverse malattie, con una priorità sulle malattie neurodegenerative, sul sonno e sui disturbi del movimento. La Svizzera italiana, il Ticino, sono in Svizzera, ma sono anche vicini a grandi centri della Lombardia, per esempio a Milano, e questo è anche uno degli aspetti importanti. Siamo un po' il legame tra il nord e il sud, tra i centri come Zurigo e i centri come Milano nell'ambito della ricerca. Questo tipo di collaborazione, per esempio, è molto importante nella sclerosi multipla, dove il professor Gobbi ha una rete di ricerca clinica molto importante e dove possiamo giocare un ruolo importante a livello globale. Per il futuro la sfida è l'avvio della facoltà di biomedicina dell'USI. 2020 arriveranno i primi studenti di medicina, arriveranno dall'ETH di Zurigo, dall'Università di Basilea, dall'Università di Zurigo, e questo è una bellissima avventura, e non si tratta soltanto di studenti di medicina che devono imparare il loro mestiere di medico, ma è anche una grande opportunità per sviluppare ancora di più le neuroscienze cliniche. In particolare vogliamo collaborare con l'ETH per diversi progetti di ricerca nelle neuroscienze, e abbiamo dall'inizio del 2018 iniziato un programma di dottorato, di PhD in neuroscienze qui a Lugano, con una collaborazione con l'ETH e con altri centri, e che speriamo ci permetterà di attirare i giovani studenti e anche i giovani studenti di medicina che vogliono iniziare una carriera di ricerca nelle neuroscienze. Un aspetto molto importante è anche parlare e comunicare con la popolazione. C'è ogni anno la settimana del cervello, una settimana divulgativa per informare la popolazione sui progressi della ricerca sul cervello, delle neuroscienze, e qui c'è una lunga tradizione in Ticino della settimana del cervello, con diverse manifestazioni negli ultimi anni, che sono molto importanti per noi, che vogliamo continuare. Ci sono diverse collaborazioni con diverse fondazioni, in particolare da anni c'è la fondazione Sir John Eccles che organizza al Monte Verita una volta all'anno un simposio molto importante dove le neuroscienze giocano un ruolo importante, e questo è anche importante per noi per il futuro, di partecipare a tutte queste iniziative sul territorio.